Musica Sempre comodità 4, dobbiamo rendere questa casetta più confortevole Giorno 7, in realtà non sarebbe giorno 7, siamo sul valaio da un'eternità di tempo Però, come già detto, purtroppo abbiamo perso tutto Allora, aspetta, aspetta, aspetta Intanto fammi mettere qui, no, dove stavo raccogliendo la pelle? Qui, però non ci basta ancora la pelle di cinghiale, porca puzzolina La resina la stavo mettendo qui, ma sti cavolo di bauli Non è che riescano a contenere tanta roba, porca puzzola Quindi ce ne dobbiamo costruire praticamente un'infinità Bellissimo, ma spinoso, ma lo posso mangiare? No, cosa ci devo fare io con questa roba? Non lo so, vabbè Allora, dentro casa invece ci mettiamo le cose fighe Cioè tipo i trofei li mettiamo qua I fiori li mettiamo qua I semi li mettiamo qui E anche questo, a questo punto lo metto qua Perché non so che cacchio sia E anche le ossa, finché non scopriamo a che servono Un mucchio di ossa frantumate Boh, ci fa costruire qualcosa di nuovo Vi fa vedere, torcia, no No, non ci fa costruire niente di nuovo Ma porca puzzola Che cacchio serviranno le ossa? Uh, anche questo, l'occhio di nano grigio Il bulbo oculare, la tigione Prova a bruciarne un paio in un incendio Uh, aspetta, sì, proviamo Proviamo E come lo brucio? Aspetta, facciamo tipo così Ok Non puoi usare occhio di nano grigio sulla cucina Ah, mi serve un altro fuoco Ma che pizza Facciamoci un altro fuoco Cosa serviva per il fuoco? Fuocherello Ci serve pietra e legna Ok Dammi un attimino che ti procuro Pietra, quanto ne vuoi Legna idem, per fortuna Eps Ok Fammi piazzare un altro fuoco E dove lo piazzo sto fuoco? Ascolta, me lo piazzo per di qua Che è una di quelle cose che mi può aiutare A ritrovare casa Piazziamo tipo Qui Qui Ok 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 Ok, quindi ora lo posso bruciare? Non puoi usare Perché non posso usarlo sul fuoco? Ma scusa, ma Prova a bruciarne un paio in un incendio Cioè Devo dare fuoco a una foresta? Fammi capire Vabbè Che fregatura però Cosa vuol dire? Scusa Prova a gettarne un incendio Vabbè Prima o poi lo scopriremo Per ora Lo mettiamo qua Ricordiamoci di averlo Questo invece La testa mozzata e muschiata Di un anno grigio Che schifo Ma Ok Ma ci posso fare qualcosa io con sti trofei? No Me li posso lasciare in giro per casa Ma anche no Perché mi fa schifo Fammi cuocere un po' di roba Abbiamo anche carne La carne scade? Per ora non sembra Va bene Molto bene Ma sto funghetto Prima o poi Lo posso provare adesso? No Siamo già pieni Aspetta che c'è pronto pappa No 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 Non volevo fare quello Volevo prendere questo Che sennò si carbonizza Al più presto Mi devo ricordare Che voglio provare anche La zappa Perché Vorrei capire Se effettivamente Posso coltivare Allora aspetta Fammi spostare la roba Che non mi serve Nell'immediato Qui Anzi Fammi la mettere qua Così Mangiamo Molto rapidamente E a sto giro Andiamo per di qua Anche qui c'è un alveare Ce n'è anche uno In quella torre di avvistamento Laggiù Però io per ora Non li posso far fuori Perché vorrei l'arco Per farli fuori Così li becco da lontano E non mi faccio Pungere Perché essere ucciso Dalle api Che tristezza incredibile La vedo Cinghiale Vedo un cinghiale Cinghiale Vieni qua Cinghiale Vengi qua Ci sono anche i cervi Voglio l'arco Voglio il maledetto arco Abbiamo migliorato la corsa Grazie Stiamo correndo tutta la vita Ci credo Ci ha dato Il ritaglio di cuoio Ottimo Che è quello che ci serve La ci sono cinghiali Quello laggiù Un cinghiale Però vicino al cervo Vabbè dai I cervi torneranno Ascolta Se anche scappano ora Tanto per adesso Non possiamo farci nulla Ciao Ciao cinghi Ciao cinghi Scusami Quanto sangue Però ogni volta Che ammazziamo un cinghiale Mamma mia Ah Qui devo attraversare Oh no Laggi non sa notare Molto bene Cioè almeno Mi sembra che affoghi Ogni volta che entriamo in acqua Vedere Provo a notare Laggi No Non sta affogando Però vedo Robo a che si muove in acqua Cosa sono Ombre O c'è gente in acqua Cinghiali laggiù Cinghiali laggiù Eh però non li posso uccidere in acqua Ah questo è un pesce Questo è un pesce Voglio prendere il pesce No fammi prendere il pesce Laggi prendi il pesce Laggi prendi il pesce Laggi prendi il pesce No no Ci sta affogando Ci sta affogando Ci sta affogando Vedi che non è molto bravo A nuotare laggi Ah ma forse perché abbiamo finito la stamina Quindi se finiamo la stamina in acqua Non galleggiamo Cioè andiamo giù come dei sacchi di patate Non mi sembra molto corretto Non mi sembra molto corretto Ciao cinghiale Ciao cinghiale Vedermi cuoio Sì perfetto No uno è fuggito lì Cinghiale torni qua Cinghiale torni qui Aspetta che mi prendo anche Cinghiale No dai cinghiale torna qui Oh lì ci sono anche cervi Maledetto cinghiale La cosa c'è Ah no c'è una di quelle lucertole giganti schifose Non mi servite voi Mi serve il cuoio Mi serve il cuoio Eh ma noi di qua c'eravamo già passati Non me lo ricordo Sì con laggi versione 1.0 mi sa Qui c'era qualcosa Sembra un gabinetto sto cosa No non c'è niente Siamo a riparo Sì siamo a riparo Bene se piove sappiamo dove rifugia Uh c'è uno scrigno là su Cioè ma ci posso arrivare Ci posso Voglio aprire lo scrigno là su Ma che cacchio di posto è dove metterlo uno scrigno Uh sì ci possiamo arrivare Cosa c'è? Ambra preziosa Oh ambra Non dico niente Non faccio battute al riguardo E monete Monete Per comprare cosa? Esattamente scusate Cioè troverò un mercato prima o poi Ma probabilmente le monete servono Se si gioca in pvp E la cosa potrebbe anche essere interessante Ma al momento Anche causa connessione mancante Giochiamo solamente Noi soli Soliti Quindi le monete Probabilmente le terremo solo per collezione Stiamo andando a casino Non ho idea di dove stiamo andando in questo momento Ah sento versi Sento versi Sento versi Salve Salve No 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 Aspetta laghi Laghi perché pugni Perché pugni Perché pugni Prendi l'arma Cribbio Sì così In discesa Non è la cosa più semplice Del mondo Prendere a cazzotti Tipi Ciao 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 Tizio Ciao Taglia Eravamo un po' In svantaggio Però a noi Quante pietroline Qua Guarda quante pietroline Qua Guarda che laghi Non riesce a salire Qui Darnation Dai che ce la fai Dai che ce la fai laghi Dai che ce la fai Credo in te brava Noi stiamo andando Molto a casino Molto a casino Salta Salta Ok Però quantomeno Non mi compare Nebbia E besti scheletri Che vogliono uccidermi E la cosa È carina Oh cinghi Ciao cinghi Ali Oh ce n'è tre Perfetto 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 Uccido voi E torno a casa Uccido voi E torno a casa Uh ce n'è quattro Ce n'è quattro Eh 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 Abbiamo trovato Uh ce n'è cinque Ce n'è cinque Ok Aspetta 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 Una alla volta Però Una alla volta Però E vabbè Abbiamo trovato Un intero branco Qui Guarda quanti Guarda quanti A saperlo Che eravate tutti qua Ragazzi Invece di andare A farmi uccidere Nella foresta nera Guarda questo Che viene in soccorso Degli amici Ma tesoro Arrivi un po' in ritardo Ok Ok Oh cibo Oh cibo Oh quanto cibo Oh quanto cibo Cinghi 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 Ciao Ah ne è bastato uno di colpo Ne sta bastando uno di colpo Ce n'era un altro di cinghiale Dove sei nascosto? Cinghiale Dove sei nascosto? Ecco di qua Ecco di qua No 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 Vieni qua Vieni qua Vieni qua Guarda che fugge Ma guarda che fugge Non mi sfuggi Ah quanto sangue Però che schifo Ah non laggare Gioco ti prego Non ha senso Che tu laghi in questo momento Molto bene Io direi che possiamo Tornarci a una casa Allora Aspetta che c'è casetta Fammi vedere se troviamo Altre cose qua dentro Ma mi sembra di no Mi sembra di vedere Che è vuota Sei Sei Però è più grande Di quella in cui siamo adesso Potrebbe essere una cosa carina Farsi una casetta più grande Quella che abbiamo adesso È un buco praticamente Cioè la casa degli hobbit Laghi Ora così Tra sapere e non sapere Non per dirti come fare il tuo lavoro Ma noi non stiamo andando verso casa Casa è per di là Quindi facciamo che torniamo indietro Molto bene Molto bene Stiamo anche raccogliendo Un botto di risorse Molto bene Dobbiamo assolutissimamente Prepararci Al meglio Per poter andare A uccidere Il primo Dei Forsaken Dei Come li chiamano I renegati I nemici di Odino Che si sono risvegliati E sono arrabbiati Arrabbiati Che più arrabbiati Non si può Tu cosa sei? Ah no Sei un cervo Spero fossi un altro cinghiale Potresti mangiare ancora Va bene Grazie Apprezzo questi messaggini Che mi dicono Quando devo mangiare Non ti senti più riposato? E quindi Dobbiamo andare a dormire? Non c'era una casetta qui? No? Dove poterci riposare Perché alla fine A parte dormire Che ok Ci fa Puoi svegliare il mattino Dopo super riposati Ma ho visto che in realtà Basta che ci mettiamo al coperto E compare il messaggio Ti stai riposando? Oh Di qua riusciamo ad attraversare Senza affogare Laghi Lì c'è anche un mostriciattolo Non lo so Casa dov'è? Eh sì Casa è per di là Dobbiamo attraversare Tesoro Allora Stamina Al massimo Grazie Uh cinghi Cinghi Ciao cinghi Ciao cinghi Scusa Ma come colpo solo Li sto facendo fuori? Cioè per carità va bene Però mi fa strano Eh ok Proviamo No aspetta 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 Come siamo? Stamina? Sì ok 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 Stamina piena Nuota laghi Nuota laghi Nuota Non affogare ti prego Speriamo che i pesci Non ci mordicchino Nel frattempo No sembra di no Stiamo migliorando L'abilità di nuoto Ottimo E non ci stiamo affogando Ottimo Mi sembra una cosa Molto molto buona Ah aspetta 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 Qui c'è un altro riparo Ma Non è quello dove avevamo prima Uh lì c'è una lapide Vabbè poi vado a leggerla Aspetta fammi vedere Cosa trovo qua Frecce Uh uh frecce Va bene Non mi fanno schifo E selce Va benissimo Quella selce Non è proprio facile da trovare Qua dentro c'è qualcosa C'è una porta Sì c'è una porta C'è qualcosa No Però ci possiamo riposare Riparo A riparo noi ci riposiamo Ah non compare il messaggio Ti stai riposando Scusate è vero Compare solamente in alto a destra Il messaggio riparo Va bene Siamo riposati Non lo so C'è una barra per capire Se siamo riposati No non c'è Ah no aspetta Volevo andare a leggere Cosa c'era scritto Su quella roccia Dov'è Dov'è la roccia Dov'è la roccia Dov'è la roccia L'ho vista L'ho vista L'ho vista Era qui Era qui Sparita Sento versi brutti In compenso Ah eccolo Ecco il verso brutto Da dove arrivava Ecco il verso brutto Da dove arrivava Dai attaccami Dai attaccami Attaccami di nuovo Che così migliori No mi attacchi di nuovo Tesoro per favore Devo migliorare La nostra abilità Di parata Grazie Perfetto Casette lì Perfetto Perfetto Mi sembra che stia anche facendo note Quindi siamo giusto in tempo Ma poi ha una capacità di respawn Questo gioco Che è meravigliosa Io tutti questi fiori Li avevo già raccolti Ne sono più che sicura Però ogni volta che entro in partita Ricompare tutto Va bene Ok Gli alberi forse non ricompaiono Gli alberi in effetti non ricompaiono Allora fammi cuocere un po' di carnina Fammi vedere se abbiamo Sì Abbiamo assolutissimamente Tutto quello che ci serve Quindi ora fammi fare il cacchio di arco Grazie Grazie Perfetto Il coltello Vai il coltello Non so se ci può essere utile Però le frecce Io me le riparei E ci ripariamo anche tutto Ripara tutto Ottimo Ottimo Ok Dov'è l'arco Dov'è l'arco Dov'è l'arco Aspetta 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 No non volevo aggiungere fuoco Ma non importa Cioè aggiungere legna Dicevamo Ah aspetta Ma queste sono frecce Con punta in selce Mi posso fare le frecce Con la punta in selce? A me le fai fare? Asta in selce Cioè Asta in selce In che senso? No Frecce ci fa solo fare Le frecce normali Legno Vabbè Penso avranno Una minore efficacia Allora L'ambra preziosa Visto che è così preziosa Io la metterei dentro casa Tra sapere e non sapere Facciamo che togliamo da qua I semini I semini li mettiamo da un'altra parte Qua ci teniamo le cose solo Veramente veramente fighe Tipo i trofei Le monete E basta Non abbiamo nient'altro Di molto figo Ok I semini li mettiamo qua Dai vicino all'uscita Insieme ai fiorellini Dicevamo Arco E frecce Aspetta Aspetta Se l'ho preso Forse no C'era troppa roba in mezzo Da qua Dovremmo essere privi Di ostacoli Ah Sì sì L'ho preso L'ho preso Sento le api Che si stanno arrabbiando molto Sento le api Che si stanno arrabbiando Moltissimo Ok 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 Aspetta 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 Si è rotto Api Sono andate via Sì Posso recuperare cosa? Miele Uh miele Uh frecce le posso recuperare? Frecce? Fammi recuperare le frecce? No Non mi fa recuperare le frecce Abbiamo una peregina Per costruire l'alveare Le frecce non me le fa recuperare Che sfiga Abbiamo una peregina E con la peregina Possiamo costruire un alveare Figo Molto molto figo Ah La carne mi si è carbonizzata No Ah Prendiamo fuoco Oh mio dio Abbiamo preso fuoco Oh mio dio Abbiamo preso fuoco No Siamo delle torci umane Siamo delle torci umane Ah Ok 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 Non avviciniamoci troppo al fuoco Lagi non lo fare più E Va bene Mi sa che ci si è carbonizzato del cibo Sì infatti carbone Dannazione Aspetta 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 No Ora non mi farò allontanare da qua Finché non è pronto Ok pronto Pronto anche questo Perfetto Ah Per armare l'arco Con un determinato tipo di frecce Devo cliccarci col pulsante destro Quindi così Lo sto armando con le frecce Con la punta in selce Che io direi di conservare Visto che al momento Ne abbiamo veramente poche Non possiamo costruircele E invece così Con le frecce di legno appuntito Che presumo saranno Molto molto meno potenti E direi che si è fatta una certa E quindi Lagi Tu potresti anche andartene Un po' a nanna Ora fammi mettere L'ape qua Che mi voglio subito Fare l'alveare Appena possibile E questo Ce lo mangiamo? Sì vabbè Ma non ha senso mangiarlo Prima di andare a dormire Prima dormiamo Poi ci mangiamo Il miele Ma che figo Allora vado a uccidere Vado a distruggere anche L'altro alveare Quello che è nella casa Vicino alla nostra Ok Buongiorno Buongiorno Laghi Ma come prima cosa Andiamo a scocciare L'alveare Che è qua Per iniziare bene Nella giornata Allora da dove lo posso colpire Io l'alveare Da fuori? Sì Sì dovrei farcela Sì Sì Con un colpo solo Con un colpo solo L'abbiamo fatto L'abbiamo buttato giù C'è rimasta l'ape Incastrata là sopra Aspetta miele Ok E ape Uè altro miele Ottimo Però perché non mi fai Recuperare le frecce Cici non ha molto senso Che tu non possa recuperare La freccia che è piantata Qui dannazione Ok Ok Voglio andare a caccia di cervi Però ci facciamo altre frecce Perché Presumo ci dovremmo allontanare Perché ovviamente I cervi ora saranno tutti a casino Abbiamo la bellezza di 79 frecce Quindi direi che possiamo andare Tranquillamente A caccia Di cervi Finalmente Finalmente Perché prima di Oh C'è ne lì C'è ne lì C'è ne lì Allora la pelle di cervo Se non sbaglio ci dovrebbe servire Per costruire Aspetta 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 Ho preso Manco per una cipa Però in compenso Si è spaventato moltissimo Oh no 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 Dannazione Che mira schifo Che abbiamo Niente Cosa ho preso No ho preso il cinghiale Scusi cinghiale Scusi cinghiale Scusi cinghiale Ok Ho fatto fuori il cinghiale Con le frecce Ci sono volute tre frecce Però meglio di niente E dicevo Con la prima lagherta Lagherta 1.0 Se non sbaglio Avevo visto che Per costruirmi Le frecce infocate Mi serviva la pelle di cervo Questo Sto dicendo una cacchiata Vabbè Non importa Noi comunque adesso Uccideremo tutti i cervi Che ci capitano a tiro Buongiorno Qui c'è qualcosa O qualcuno No Guarda quella casetta Come è messa Molto meglio di questa Oh dannazione Come è bella grande Oh mi pento tanto Di non aver fatto casa Qui c'è un baule C'è un baule C'è un baule E nel baule Trovo altre frecce Con la punta in selce Ottimo Una torcia Che in effetti Non avevo E selce Va bene Meglio di niente Carina questa Però tutta questa parte alta Non saprei come sfruttarla Sinceramente Uh cervo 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 Aspetta fa vedere Che non mi attacchi Con lo schifo Ecco appunto Ah dannazione Dannazione Aspetta Aspetta Ti prendo da accettate A te Non farmi sprecare frecce Maledetto Oh il cervo Si è spaventato No forse no Ok Con calma Con molta calma Non so perché sto parlando sottovoce Come se il cervo potesse sentirmi Scusa se io punto Tipo Lì L'ho preso? Uh si l'ho preso Che culo L'ho preso L'ho preso E mi ha dato nuova parte di costruzione Tappeto Non l'ho visto Si ma mi potevate dare almeno il tempo di leggere Comunque cose nuove Uccidendo un cervo abbiamo appreso cose nuove Questo baule l'avevamo già aperto Forse no Però non c'è niente Ah si forse è quello di prima Io ho il senso dell'orientamento Che bello Ho preso No ma perché? Ma perché non li prendo? Ah il gioco lagga non aiuta Il gioco lagga non aiuta Ma no ma il cervo è andato in acqua Ma Gli posso sparare mentre è in acqua? Si ma non lo prendo Aspetta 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 Tipo cos'è? Si l'ho preso L'ho preso Ma ora come la recupero in acqua la carnina? Me la fa recuperare vero? Non è che si mangiano i pesci Ma soprattutto non è che ci affughiamo laggi che sei senza stamina Ci affughiamo Ci affughiamo Ci affughiamo Porca puzzola No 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 laggi ti prego Non ho a fugare adesso Ti prego ti prego ti prego Rimari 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 Ah ah Per pochissimo Fammi mangiare tutto Recupera la vita Recupera la vita No Dov'è che ho ammazzato? No laggiù Cioè quindi ho sprecato una freccia Sono riuscita a beccare il cervo E ci perdo la carne E la pelle Mi sembra una cosa un po' triste Laggi ce la facciamo ora ad arrivare Abbiamo più stamina Notiamo piano piano Notiamo piano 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 Molto piano molto piano Dov'è la mia carne? Dov'è la mia carne? La mia carne di cervo era qui Oh è qua È qua È qua È qua Ma ci moriamo Ma ci moriamo Che tristezza immane che sei laggi però eh E siamo morti Che carini Morti affogati Che tristezza Ma io volevo recuperare la pelle di cervo Ma è troppo sott'acqua Non posso prenderla Oh Bene andiamo a recuperarci il cadavere Poi andiamo a caccia di altri cervi Buongiorno laggi Buona giornata Sì Ovviamente piove No Non volevo fare questo Devo chiudere Andiamo a recuperarci il nostro cadaverino Da che parte è? Sì per di qua Dai Recuperiamo il cadaverino Veloce Ah Che tristezza Che tristezza Laggi che tristezza Va Andiamo cena a casa di corsa Aspettiamo che smetta di piovere Poi proviamo a tornare a caccia di cervi Morto che cammina In che senso? Nessuna perdita di abilità In alto vi compare Per 25 secondi ancora Sono morto che cammina Allora Là ci sono due cervi Vediamo se riusciamo a pigliarne almeno uno Certo la pioggia non aiuta Non si vede una cippa L'ho preso L'ho preso Uh che culo Che culo Che culo Aspetta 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 Riusciamo a prendere anche l'altro Riusciamo Prende Vedo Laggiù Ce la faccio No non ce la faccio Riesco solo a spaventarlo Dai No niente Va bene Ok ciccia Lascia vai Scappa scappa Fuggi Non mi interessa Tanto uno sono riuscita a prenderlo Sono già contenta Oh altri cervi Altri cervi Dai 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 Sì Sì Pigliato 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 Riusciamo a prendere l'altro No sta già fuggendo Tannazione No niente Niente Non l'ho preso Uh gabbiano C'è un gabbiano E vabbè E vabbè laggi Ma facciamo faville oggi Uh petta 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 C'è un altro gabbiano C'è un altro gabbiano Ti prego Ti prego Ti prego No ho mancato tantissimo Dai laggi Ce la puoi fare Ce la puoi fare Credo in te Sì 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 Che bravina Che bravina Brava laggi brava laggi Va bene ragazzoli Allora per questo episodio Io direi che possiamo Finirla qui Adesso vedremo di armarci per bene Nel prossimo episodio Andremo finalmente Ad affrontare il primo boss Io vi mando un enorme abbraccio Un grandissimo bacione Ci vediamo nel prossimo episodio Baccia abbraccia a tutti Ciao ciao